Cosa vuol dire avere un metro e mezzo di statura? Te lo rivelano gli occhi e le battute della gente, o la curiosità di una ragazza riverente che si avvicina solo per un suo dubbio impertinente. Vuole scoprir sempre quel che si dice intorno ai nani, che siano i più forniti della virtù meno apparente. Fra tutte le virtù la più recente. Passano gli anni, i mesi e se di conti anche i minuti. È triste trovarsi adulti senza essere cresciuti. La maldicenza insiste, batte la lingua sul comune, fino a dire che un anno è una carogna di sicuro, perché ha il cuore troppo troppo vicino al punto del cuore. Che preparai gli esami e diventai procuratore per imboccare la strada che dalle panche di una cattedrale porta alla sagrestia, quindi alla cattedra di un tribunale. Giudice finalmente arbitro in terra del bene e del male. E allora la mia statura non dispensò più buon umore. A chi alla sbarra in piedi mi diceva vostro nome, e di affidati al boia fu un piacere del tutto mio. Prima di giroflettere nell'ora dell'addio, non conoscendo affatto la statura di Dio. Grazie Napoli.